Campana DOP, Emmentale, cioccolato fondente, birra o vino? Chi vincerà la sfida degli abbinamenti? Ecco tre assaggi imperdibili e a voi la scelta! Con l'Emmentale vi abbinerei un vino un po' diverso dai soliti canoni, un rosato, in particolare un Cerasuolo d'Abruzzo, un vino capace di coniugare la freschezza di un vino bianco con la struttura di un vino rosso. Colore particolare, molto carico, profumi freschi e ampi e un gusto che sicuramente sarà capace di accompagnare questo formaggio. Con l'Emmentaler, con una stagionatura di 4 mesi, abbineremo una L tedesca del monastero di Klosterscheiern per gestire le due dolcezze, sia dell'Emmental che della birra. In Emilia-Romagna abbiamo diverse tipologie di vino che riescono ad abbinarsi molto bene al cioccolato. Si può spaziare sia da un Sangiovese appassimento, da un Lambrusco nella versione logicamente dolce, ma anche a degli autoctoni minori come il Centesimino o il Bourson. L'importante è che le caratteristiche siano quella di acidità e freschezza che si vanno a sposare molto bene andando in contrapposizione con la grassezza magari del cioccolato e mi vanno a pulire molto molto bene il palato, e dall'altra parte invece il matrimonio d'amore è tra dolcezza del vino e comunque in qualche maniera la dolcezza data anche dal cioccolato. Col cioccolato fondente 70% abbineremo una milk stout americana di un birrificio che si chiama Firestone Walker per via delle note del cioccolato che ha anche la birra. Con la mozzarella di bufala Campana DOP abbinerei una bollicina abruzzese a base di uve pecorino e passerina, tutto della denominazione Abruzzo spumante metodo classico. Grande acidità che aiuta a sgrassare la mozzarella, quindi un abbinamento fresco, sicuramente facile da fare e anche molto gustoso. Con la mozzarella di bufala Campana DOP abbiniamo una birra, uno stile che è una bière blanche, che è una birra di frumento non maltata, aromatizzata, buccia, arancia e coriandolo, perché essendo due cose acide, le acidità non si sommano ma diminuiscono, quindi la birra farà diventare più dolce la mozzarella.